Ciao ragazzi, non ve l'ho mai detto, ma io amo il sabato mattina, non solo perché dormo un po' in più perché non devo andare a lavoro, ma perché è il momento della settimana in cui apro i pacchi che mi arrivano. Questa settimana mi è arrivata davvero tanta roba e per questo motivo ho deciso di realizzare un nuovo episodio dell'Unboxing Day. Oggi apriamo tutti questi pacchi e devo dirvi la verità, ci sono davvero delle chicche dentro. Iniziamo subito con l'unboxing. Iniziamo dal pacco più grande, eccolo qua, mi arriva da Amazon e probabilmente so già di cosa si tratta, è una cosa che non voglio dirvi. Come tutti i classici pacchi Amazon c'è davvero un pacco enorme, per un pacco un po' più piccolo tiriamolo via. Questo qui arriva da Oakley e come potete vedere è una ciabatta di dimensioni mastodontiche che mi serve per collegare un po' dei cavi del mio computer. Principalmente mi serviva una presa di grandi dimensioni dove collegare il computer, i vari alimentatori e tutti quanti quelli che sono i dispositivi USB che utilizzo quotidianamente, quindi magari per caricare lo smartphone, il tablet, la power bank, le cuffie. Mi tornava comodo una ciabatta di dimensioni enormi. Più che una ciabatta è una presa, loro la chiamano Power Hub, giustamente Power Hub è il nome corretto. Dentro la scatola che sto facendo un casino incredibile, eccola qua. Ci sono appunto 1, 2, 3, 6, 9 e 9 porte Scuco, quindi potete collegarci praticamente qualsiasi tipologia di dispositivo e di accessorio. Sulla parte frontale trovate anche le porte USB, sono 6, quindi potete davvero connetterci tanta roba. Qui in alto c'è il tasto di accensione e spegnimento che vi permette quindi di dare o meno elettricità a tutti i dispositivi che andate a collegarci in un solo istante. Davvero molto carina. Vi ho detto una cazzata, le porte sono 12 perché sono su tutti i lati. Bella, brava, ok, mi tornerà sicuramente molto comoda per collegare tutti i miei accessori. Vediamo subito il prossimo, altro pacco di dimensioni abbastanza importanti, dovrebbe arrivare sempre da ok. Sono bravi quelli che fanno unboxing con la telecamera in mezzo senza fare video di qualità discutibile. Eccolo qua, sempre targato ok. Questo qui è il tappettino per mouse. Questo dovrebbe essere davvero una figata tamarrissima e volevo dare un po' di colore alla mia scrivania e ho scelto questo tappettino. Bella, molto bella la confezione. Ed ecco qua il tappettino di cui parlavo. C'è anche un po' di roba dentro alla scatola. Questo tappettino ha la particolarità di essere RGB, quindi qui a lato trovate un tasto di accensione e spegnimento ed un cavo, una porta micro USB, e all'interno della scatola c'è anche il relativo cavo. Con questa porta andate ad alimentare tutto quello che è il contorno del tappettino. Lo collego subito e vediamo come funziona. È davvero una tamarrata pazzesca e andando a premere cambia il colore. Naturalmente adesso è stato arrotolato per tanto tempo all'interno della confezione, quindi non è liscissimo, ma sono sicuro che lasciandolo qualche ora steso sulla scrivania si sistemerà al meglio. Molto carino, ci sono luci abbastanza differenti, ad esempio in questo caso si vede poco, ma c'è una modalità RGB che va a cambiare colore. Sì, dai, carino, ci sono quindi un po' di luci fisse e un po' di luci lampeggianti. Carino, brava ok che ha fatto un bel tappettino tamarrissimo, molto tamarro. Avanti col prossimo, altro pacco in arrivo da Amazon. Qui dentro non so davvero cosa ci sia. Questa è
una presa di Melrose. Dimenticavo di dirvi, vi lascio qui sotto in descrizione tutti i link nell'ordine in cui li vedete nel video, quindi se volete andare a vedere tutti i dettagli su Amazon trovate il link qui sotto in descrizione. A proposito, non dimenticate di mettere un bel mi piace sul video e di iscrivervi al nostro canale. Se vi va, attivate anche la campanellina. Questa qui è una presa smart che ho acquistato per monitorare i consumi del mio computer. Di fatto è una presa molto semplice, ha il tasto di accensione e spegnimento e la classica presa con i 3 poli, però una Wi-Fi smart plug con Energy Monitor. Energy Monitor vuol dire che grazie all'applicazione dedicata è possibile andare a controllare quanto consuma effettivamente ciò che è attaccato alla presa. Il mio obiettivo è capire quanta elettricità consuma il mio computer mentre lo sto utilizzando. Ma andiamo avanti col prossimo. Eccoci qua, altro pacco in arrivo da Amazon. C'è l'indicazione di una batteria. Oh, eccolo, grandissimo. Questo è il primo smartwatch di OK. OK che di fatto ha finora sempre realizzato accessori quali caricabatterie, power bank e prodotti molto tecnologici anche per PC, cuffie, mouse e quant'altro. Ha realizzato il primo smartwatch. Questo andrò ad utilizzarlo nei prossimi giorni, ma vediamo cosa c'è all'interno della scatola. Ovviamente poi seguitemi sul canale perché ne presenterò sicuramente nel giro di qualche settimana la recensione completa. Scusatemi per l'ignoranza con cui apro i pacchi. Ok, si sfila, si apre, eccolo qua. È carino, sembra ben fatto. Il cinturino è un po' cheap, ma insomma ho visto onestamente di peggio. Abbiamo capito da chi hanno preso ispirazione per il design, però alla fine ci siamo abituati tutti quanti a vedere le smartwatch simili ad Apple Watch. Non si accende, quindi no, eccolo qui. Ok, c'è il QR code per sincronizzarlo con l'applicazione. Nella parte interna ci sono i pin per la ricarica e i sensori per il battito cardiaco. All'interno della scatola qua c'è anche un cavetto per ricaricarlo. Quindi carino questo primo smartwatch di OK. Sono curioso di provarlo perché fanno sempre gadget molto, molto carini e potrebbe essere una piacevole sorpresa. Viene venduto a circa 30 euro, quindi si porrà in diretta concorrenza con la Mi Band 5 o la Amazfit Band 5, no, non mi veniva più il nome. Ultimo pacco in arrivo da Amazon, scusate per la botta sul cavalletto. Lo apriamo subito. Orco, qua dentro c'è davvero un sacco di roba che non sapevo dovesse arrivarmi. Buttiamo via il cartone. Allora, queste sono delle cover e degli accessori per iPhone 12 Pro Max. Spero, almeno, altrimenti non so cosa farmene. Ok, apriamole. Purtroppo non posso farvele vedere sull'iPhone perché lo sto utilizzando per fare video. Lo so, sono un criminale, dovrei utilizzare una videocamera, però portate pazienza. Ok, questa qua è una classica cover con stand che si apre, quindi potete utilizzarla per appoggiare ad una superficie il vostro iPhone e utilizzarla con lo stand magari per guardare un qualche video in streaming. Carina, brava ISR che l'ha realizzata e soprattutto un grazie che me l'hanno mandate, non le aspettavo neanche. Ok, altro giro, altra cover. Ok, una semplice cover trasparente. Non vi ricordo che vi lascio qui sotto il link in descrizione per l'acquisto di tutti i prodotti. Molto carina, ha un effetto zirigrinato interno, è abbastanza sottile, quindi credo che sarà una delle prossime che utilizzerò. La mettiamo qui in bella mostra così è un po' più semplice capire di cosa sto parlando. Altra scatola di ESR. Ok, qui c'è anche un QR code
per vincere un premio, quindi molto molto bene. Altra cover in silicone, questa è molto più spessa, ha un effetto panno sulla parte interna ed è molto molto più grossa rispetto a quella in silicone che si piegava. Questa invece non si preme, quindi è in grado di proteggere sicuramente in maniera più efficace da eventuali urti o cadute l'iPhone 12 Pro Max. E poi vediamo infine il wireless charger. Ecco qua. Ok, vediamo un po', bello, molto carino. Allora, intanto c'è il cavo USB-C che non tiro neanche fuori dalla confezione perché ne ho una marea. Eccolo qua, case iPhone 12 MagSafe Allo Lock case, quindi in questo caso c'è anche il MagSafe, potete utilizzarlo e c'è l'effetto magnetico che tiene incollato il caricabatterie all'iPhone 12 Pro Max. Molto carino, devo dire la verità, e dovrebbe supportare anche la ricarica a 15 watt, quindi la ricarica veloce, veloce per quanto può essere veloce sull'iPhone 12 Pro Max. Molto bello, questo qua lo piazzo sicuramente sulla scrivania perché mi piace davvero molto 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 tanto. Va bene, togliamo di mezzo queste cover per iPhone e passiamo al prossimo pacco. Vamos col prossimo, eccolo qua. Non so veramente che cosa ci sia qui dentro. Scotch malefico, ottimo. Sembra un pacco dall'Ikea. The power is music. Off music. Vabbè, uno stand. Ci sono due pacchetti differenti che non vogliono mollare il contenuto. Ok, queste sono le cuffie di One Audio, che non è un nome sicuramente ideale in Italia, ma dovrebbero essere delle cuffie wireless di qualità davvero alta. One Audio è un produttore cinese che mi ha contattato qualche settimana fa chiedendomi se ero interessato a provare le nuove cuffie. Nel frattempo il paletto sotto sta andando dappertutto. Sono delle cuffie wireless, queste qui sono selezionate come da DJ e queste invece come con cancellazione attiva del rumore ANC. Sono davvero curioso di provarle. Queste qui non le unboxo e farò la recensione dedicata fra qualche settimana. Nel frattempo inizio subito ad utilizzarle e vediamo come suonano. Sono carine, dai, bravi One Audio. Ecco, questo qua è lo stand per appoggiarle, grandissimi. Questo è figo, bravi. Ok, andiamo col prossimo. Questo è un pacchettino un po' più piccolo. Penso di sapere cosa c'è dentro. Madonna, che fatica, ragazzi. Intanto sembra che ci siano due cose differenti, una più piccola e una più grande. Giustamente iniziamo sempre da quella più piccola, sì, fino ad ora ho fatto al contrario. Ok, questi è il pacco che aspettavo da Pitaka. Pitaka è un produttore di cover e accessori in fibra di carbonio, quindi fa dei prodotti che sono una figata pazzesca e che costano una follia. Ok, questa qua è la cover. Che figa, è davvero una figata. Per Apple Watch, vediamola un po'. Eccola qua, è davvero molto molto bella. Ci sono praticamente tutti i dettagli in fibra di carbonio che purtroppo non si vede benissimo, ma devo dire la verità che è davvero molto piacevole. Anche di questa farò una recensione completa perché questo è un regalo davvero apprezzato e bella, brava Pitaka che me le ha mandate, li ringrazio di cuore perché sono davvero belle. Ovviamente qua dentro mi aspetto che ci sia anche la cover per il mio iPhone 12 Pro Max, o almeno ci spero vivamente, ma non mi aspetterei altro. Ok, eccola qua.
cover Mag EZ Case per iPhone 12 Pro Max. Questa è una cover che ha solo 17 grammi di peso e 85 mm di spessore ed è compatibile con la ricarica wireless. Ok, si apre a libro ed eccola qua, ci sono le istruzioni per la rimozione della cover e sia per iPhone che per Samsung, e la cover con un po' di manualistica, e ci sono due adesivetti che servono per fissare il case al telefono al meglio. Non so se mi piacerebbe utilizzarli, ma eccola qui. Anche questa ovviamente è disponibile per tantissimi prodotti, nel mio caso è realizzato per iPhone 12 Pro Max, c'è il simbolo di Pitaka qui in alto, una buona protezione delle fotocamere ed è realizzata interamente in fibra di carbonio, è davvero resistente e molto leggera. Grazie Pitaka che me le ha mandate, le proverò sicuramente e ve ne parlerò in uno dei prossimi video perché sono degli accessori che mi piacevano davvero tanto e quindi non vedo l'ora di provarli. Sono triste perché siamo quasi arrivati alla fine. Questo qua è il terzultimo pacco, mi arriva da Hong Kong. Vediamo cosa c'è qui dentro. Sempre aperture intelligenti, mi raccomando, anche a casa. Come aver trovato Charizard in una bustina di carte dei Pokémon. Keychron K1, ragazzi, questa tastiera è una bomba. Questa tastiera è una bomba, è una tastiera meccanica low profile perfetta per chi come me scrive davvero tanto. La apriamo subito che vediamo com'è fatta perché sono davvero curioso, la aspettavo davvero da un sacco di tempo. Cazzo, il corriere mi ha battuto il pacco. Però vabbè, non importa, speriamo che il contenuto sia integro. Mi stavo lamentando di questa botta qua e di queste qua, ma insomma è arrivata da Hong Kong, strada ne ha fatta tanta, speriamo che sia tutto a posto dentro. Allora, cavo USB, USB-C, tastini di ricambio colorati per personalizzare ovviamente i tasti della tastiera, pinzetta per la rimozione dei tasti. Ed ecco qua il gioiello, signori. Vabbè, sotto c'è anche un altro po' di roba. Va che robetta, ragazzi, è bellissima, è realizzata interamente in alluminio, è retroilluminata con colore bianco. L'ho scelta bianca perché è un po' meno tamarra, c'ho già il tappetino colorato che avete visto prima da mettere sulla scrivania, è davvero abbastanza pesante. Qui in alto ci sono i tasti Bluetooth on e off, quindi potete passare da Bluetooth a spenta a cavo, Windows, Android, Mac, iOS, quindi è assolutamente utilizzabile con tutte le piattaforme. Qui c'è la porta USB-C per l'alimentazione e anche ovviamente per collegarla al computer. Ho scelto questa Keychron K1 perché è low profile, scrivo tanto. Ho provato tantissime tastiere meccaniche e tutte quante quelle con il profilo alto mi facevano venire male alle braccia. Ho utilizzato in questi mesi una Creative Low Profile e mi sono trovato davvero bene, quindi ho deciso di acquistare una Keychron perché sono fra le migliori tastiere meccaniche sul mercato ed è l'unica azienda a fare quelle low profile. Quindi eccola qui, low profile, bellissima, switch rossi, da notare il livello di dettaglio è fatta davvero benissimo e sentite la magia. Li ho presi silenziosi, ho scelto apposta questi switch perché non mi piacciono le tastiere meccaniche che fanno casino e ragazzi non vedo l'ora di provarla, è davvero una figata. Altra bella bestia, eccola qua, questo arriva da Lenovo, quindi questo qua ragazzi sappiamo già che sarà un gioiello. Scusate, mi ho imbrogliato, ho tagliato un pezzo di video perché stavo avendo qualche difficoltà in più del dovuto per aprirlo.
si vede poco, ma qua sotto c'è scritto Chromebook e devo dire che non provo un Chromebook dal 2014, sono davvero molto curioso di provare questo prodotto. Questo è l'IdeaPad Flex 5, è un Chromebook, però è anche utilizzabile come tablet perché le cerniere le permettono di utilizzarlo in differenti modalità. Ovviamente all'interno della scatola troviamo la solita dotazione di accessori, troviamo quindi un alimentatore abbastanza compatto, niente di particolare, e il Chromebook, eccolo qua, apriamolo per la prima volta. Opa! Bello. Come vediamo all'apertura parte automaticamente l'avvio del prodotto. Ovviamente adesso non è configurato, quindi andrò ad utilizzare la mia magica connessione all'internet. Ovviamente schermo touch, vi lascio in link qui in descrizione per tutte le caratteristiche e non dimenticate che nei prossimi mesi farò tanti video sui Chromebook, perché secondo me il sistema operativo di Google dedicato ai PC portatili è finalmente maturo ed è in grado di sostituire un PC o un Mac. Quindi mi raccomando, lasciate un bel like qui sotto ed iscrivetevi anche al nostro canale. Lo schermo è touch e Lenovo, giustamente, grazie Lenovo, mi ha fatto avere anche una pennina per poter scrivere comodamente sul display, e devo dire che sono davvero curioso di provarlo perché secondo me è una bomba, e Chromebook e tutti i Chromebook e Chrome OS potrebbero dare delle grandi sorprese in futuro. Vamos con l'ultimo per facilitarmi un po', ho già aperto il sacchetto di GLS, ci sono all'interno 4 pacchetti differenti e devo dire che ho già un'idea di cosa potrebbe esserci e sono davvero molto curioso. Questo qui l'ho aperto prima e sono le Amazfit Zen Buds, sono delle cuffie con riduzione attiva del rumore realizzate da Amazfit e devo dire che ho delle aspettative altissime perché sono delle cuffie davvero di ottima qualità. Non vedo l'ora di provarle perché da poco ho provato anche le Soundcore Liberty Air 2 Pro che mi hanno particolarmente convinto, trovate la recensione sul canale, e penso che queste cuffie di Amazfit potrebbero essere una piacevole sorpresa. Naturalmente non riesco ad aprire una scatola in maniera decente, neanche a pagare. Eccole qua, vediamole subito, spostiamo un po' di roba. Classica scatola Amazfit completamente bianca ed ecco qui le Zen Buds. Nella parte interna c'è un piccolo pad, nella parte posteriore presa USB-C e l'apertura avviene girando il cappuccio della confezione. Quindi eccole qua, sono davvero piccole e leggerissime, sono davvero forse le cuffie più leggere che ho mai preso in mano. La parte superiore è morbida in silicone e devo dire che sembrano davvero molto ben realizzate. Sicuramente sono delle cuffie che utilizzerò per qualche settimana prima di presentare la recensione, perché voglio essere sicuro di come suonano. All'interno della scatola c'è un corposo manuale di istruzioni, c'è anche un cavo e ci saranno sicuramente i vari gommini in silicone molto carine. Queste qua, ragazzi, secondo me sono davvero una bomba. Le richiudo perché voglio rifare un unboxing, perché davvero sono delle cuffie che sono uno spettacolo secondo me. Andiamo avanti. Ovviamente, come avete capito, anche i prossimi prodotti saranno tutti di Amazfit. Oh, questo è fighissimo, il GTR 2E. Ho provato il GTR normale un paio di anni fa ed era un prodotto che mi aveva particolarmente convinto. La forma classica da orologio, quindi non quadrata come quella di Apple Watch, mi aveva fatto innamorare. L'avevo utilizzato molto volentieri per qualche mese e sono davvero curioso di poter provare questo smartwatch. Come dicevo nella recensione di Apple Watch 6, mi piacciono particolarmente tanto gli smartwatch rotondi, quindi che abbiano la forma di un orologio classico. Vediamo se riesco ad aprirla. Le scatole di Amazfit mi mettono sempre in difficoltà. Mi ricordo quella volta che ho aperto la Mi Band, da Band 5 di Amazfit e ho distrutto la confezione. Eccola qua, classica scatola di Amazfit, eccolo, bello. Cassa in acciaio, pulsanti lucidi, cinturino in silicone. Che figo, ragazzi, questo è davvero un bello smartwatch.
Il cinturino si sente la qualità, non è cheap come il cinturino che abbiamo sentito di Oki a inizio video. E vabbè, anche leggero, molto più leggero del modello precedente. Nella parte interna ci sono i classici pin. Bello, bello. Cioè, guarda che stile, altro che Apple Watch, è davvero bellissimo. Questo è il GTR 2E, è appena uscito in Europa ed è la nuova versione del GTR 2, è potenziato sono cambiati alcuni dettagli, ma ne affronteremo tutti i dettagli ovviamente nella recensione completa. Questo qua da domani mattina va al mio polso e iniziamo subito a testarlo. Lasciamo un po' di disastro in giro, apriamo l'altro pacco simile. Whoppa! GTS 2E è il fratello del GTR 2E naturalmente ed è uno smartwatch che avevo amato nella prima edizione. L'avevo definito uno dei migliori smartwatch del 2019. Me ne sono separato con dispiacere quando sono passato ad Apple Watch, ma era uno smartwatch che avevo utilizzato davvero tanto tempo e che mi aveva convinto per la sua autonomia mostruosa che ci permetteva di utilizzarlo per oltre un mese. Speriamo che anche con GTS 2E si riescano a raggiungere gli stessi risultati. Ecco qui, vediamo cosa c'è nella scatola. Classica confezione Amazfit, eccolo qua. Davvero molto carino, anche qui cassa in alluminio, singolo pulsante centrale e forma quadrata che riprende le linee di Apple Watch ma anche le linee viste sul GTS 1 che era un signor smartwatch. Vi invito ad andare a cercare qui sotto nel canale la recensione, mi era piaciuto davvero tanto, molto bello anche questo. Ovviamente adesso deciderò quale dei due utilizzare per primo perché mi è venuta un po' di scimmia. Vediamo nell'ultimo cosa c'è. Il Beep U Pro. Allora ragazzi, l'Amazfit Beep lo avevo amato alla follia nel 2018, era un prodotto che mi era piaciuto davvero tantissimo. L'ho utilizzato per tantissimi mesi prima di passare al GTR e al GTS che mi avevano fatto innamorare di nuovo. Ho già tagliato qui sotto, ok, vediamo di aprirlo dritto. Qua dentro immagino, ok, qui c'è il pad per la ricarica ed ecco qui l'Amazfit Beep U Pro. Ragazzi, cioè, se non avete mai utilizzato un Amazfit Beep, comprate questo, comprate la versione vecchia, è un prodotto fantastico ragazzi, è davvero una bomba. Eccolo qua, cioè questo è vecchia scuola, un prodotto, uno smartwatch davvero economico perché insomma viene venduto mi sembra a circa 70 euro, vi lascio qui sotto il link in descrizione, ma davvero in grado di fare tantissime cose. Beh, aspetta che lo accendo perché questo non posso aspettare. Vero, bisogna sempre configurarlo. L'Amazfit Beep è stato uno smartwatch che secondo me ha aperto la strada agli smartwatch per tantissime persone. Era un prodotto economico, venduto al giusto prezzo e in grado di fare tante cose. Ma insomma ragazzi, siamo arrivati alla fine del video. Ho creato un mostro a livello di inquinamento, consumi e quant'altro, però ho già diviso plastica e carta e verrà tutto riciclato. Spero che il video vi sia piaciuto, se è così vi chiedo la cortesia di lasciare un bel mi piace qui sotto, di iscrivervi al nostro canale e di attivare anche la campanellina, così riceverete le notifiche per tutti i nostri video. Da Vittorio Tiso per Out of Beat è tutto, grazie e alla prossima!